Buongiorno a tutti e bentornati a Valgrande. Oggi mi sono un po' imbambolata davanti a questo bellissimo albero e sto osservando come ogni pianta, ogni albero di questo piccolo boschetto reagisca in modo diverso al cambio della stagione. Infatti si possono vedere piante cespugli che cambiano in funzione della temperatura, in funzione del sole, come le loro foglie si arricciano, cambiano colore, acquisiscono toni più accesi, i rami rispondono in modo diverso e quindi io sempre sapete che dalla natura e dai cambiamenti delle stagioni prendo spunto e lo faccio quando io poi abbandono questi spazi verdi per ritirarmi nella mia cucina e cerco nella coerenza di quelle che sono le nostre preparazioni, cerco di personalizzare e di modificare un po' i nostri piatti, partendo dai piatti della tradizione e aggiungendo qualcosa che risponde via via a quelle che sono le nuove tendenze. Infatti spesso si sente parlare di croccantezza, di bisogno di dolcezza nel piatto ed è quello che io un po' faccio apportando delle piccole modifiche, ad esempio prendendo il classico arrosto della domenica che era l'arrosto dei nostri pranzi domenicali, io cerco di arricchirlo aggiungendo una domenica ad esempio le perle di melograno, un'altra domenica ho aggiunto le mele cotogne passate con un po' di vino bianco e poi messe ad ingentilire un po' questo arrosto. Oppure per la prossima domenica penso che preparerò l'arrosto di maiale in salsa di formaggio con delle fettine di pancetta croccante. Assieme poi a questi arrosti io propongo sempre i contorni che possano essere patate arrosto oppure i cubetti di zucca per avere sempre un richiamo alla stagionalità. Questo è solo un esempio delle piccole variazioni che all'interno della cucina di Valgrande si apportano ai piatti della tradizione. Si possono sempre trovare poi le paste fatte in casa e i dolci realizzati da noi. Se siete curiosi quindi di assaggiare queste preparazioni fatte all'insegna delle novità, io vi invito a venirci a trovare e lo potrete fare sempre con la solita modalità, quindi tramite la prenotazione che può avvenire nelle pagine social dove noi siamo presenti o attraverso i contatti che potrete trovare tra le pagine del nostro sito. Per il momento io continuo la mia passeggiata nella natura di Valgrande e vi aspetto. Ciao!